Carissimi lettori, il quotidiano del Piave è volato fino in Marocco, a Casablanca. Siamo venuti per documentare una realtà molto diversa dalla nostra, un viaggio incredibile. La moschea che vedete alle mie spalle è stata costruita nel 1993 per volontà di Assad II. È la più grande del Marocco ed una delle più grandi del mondo. Questo pezzo di terra era oceano. La moschea è stata costruita sull'Oceano Atlantico. Ci spostiamo subito da Casablanca a Rabat, due grandi città dell'Atlantico. Il viaggio non è breve, ma ci dà la possibilità di imbatterci in uno degli aspetti della cultura marocchina che come italiani era prioritario scoprire. O meglio, assaggiare. Ma non c'è tempo per i banchetti, la capitale non ci aspetta. La nostra visita in Marocco è cominciata proprio da Rabat, da dove si amministra il potere. Da qui partiremo verso le città imperiali, vi faremo vedere cosa è veramente questa magnifica terra. Siamo entrati nel Parlamento del Marocco. Questa è la prima Camera, viene eletta direttamente dal popolo ed è composta da 395 parlamentari, di cui 81 sono donne. Guardate le sedie gialle sono quelle dei parlamentari, quelle rosse sono quelle dei ministri. Il re viene ad aprire i lavori 2 volte all'anno. Usciti dal Parlamento, affrontiamo un argomento di grande attualità per il Marocco e per l'Italia: l'emigrazione in Europa. Noi come fondazione e come paese anche siamo molto favorevoli se l'immigrazione porta un benefico sia al paese ospitante che al nostro paese. Ovviamente ci sono delle politiche sociali in alcuni paesi che richiedono la presenza e l'immigrazione, perciò laddove l'immigrazione può portare benefici al nostro paese ma anche al paese ospitante, ben venga che ci sia. Marocco, Mur Akush, terra di Dio. Ospita 34 milioni di abitanti. Il 40% della popolazione è analfabeta. Rappresenta il 123° posto su 188 secondo l'indice di sviluppo umano. La strada di un paese in via di sviluppo sembra non finire mai. Ma dove porterà quella del Marocco? Dalla capitale al capoluogo, un autobus e una borraccia. Benvenuti a Meknès, la città imperiale.
Oggi siamo a Meknès, una città imperiale, una delle città più antiche del Marocco. Una città piena di tradizioni, simile alle nostre, una città simile a Bologna, Bologna la Rossa, anche qui chiamano Meknès la Rossa per il colore dei suoi edifici. Poi la pastorizia, l'agricoltura, la coltivazione delle olive. Qui si tiene una fiera annuale da 1 milione di visitatori. È arrivata la sera, ma la temperatura è ancora stupenda. Siamo sempre a Meknès, una delle città imperiali del Marocco. Qui anche a quest'ora il movimento è enorme, tanta gente, mercato, confusione. Qui è tutto calore, colore, rumore. العيون القتالة منهم وليت نخاف دير حتى ننساك دير حتى ننساك يا السير الصافي يا السير الصافي يا السير A Meknès veniamo impressionati da uno degli aspetti più crudi, ma presenti, del Marocco. La violenza. Aspetto che ritroviamo anche nella più turistica delle mete, Fes, dove la criminalità si nasconde nei vicoli, sotto ogni forma ed età. Saidia, tranquilla città turistica del Mediterraneo, diventa la nostra casa per qualche giorno, permettendoci di visitare le città sulle coste. Il nostro viaggio questa mattina ci porta ad Oujda. Questa è l'Agorà, la piazza dove si svolgono avvenimenti culturali e musicali. Oujda è una città dalle tradizioni antichissime. Qui c'è stata la prima scuola del Marocco. In Marocco abbiamo trovato tolleranza religiosa. Alla chiesa alla mia destra risponde una moschea alla mia sinistra ed entrambe, una sul campanile, sul tetto e una sul minareto, hanno dei nidi di cicogna. Ed eccoci a Nador, città culla della civiltà del Marocco. Qui il sindaco ci ha appena spiegato grossi investimenti, il porto, l'aeroporto, l'autostrada. Il futuro passa attraverso le infrastrutture di questa che da secoli è la porta verso l'Europa.
Nador, oggi tetra e malmessa, un tempo porta dell'Europa, vuole ritrasformarsi in una meta ambita e turistica, con resort, lussi e svaghi. Ma torniamo a Oujda, dove ci aspetta un momento di tipica accoglienza marocchina. Turismo, storia, arte, rapporto tra nazioni. Ne parliamo direttamente con un politico marocchino. Il nostro messaggio al popolo italiano, che è un popolo che è sempre accolto e sta accogliendo ancora molto di più negli ultimi anni, è quello di creare dalla diversità un punto di partenza, un punto di scambio con l'altro. Il nostro viaggio attraverso il Marocco si conclude qui, a pochi passi dal mare Mediterraneo, vicino al confine con l'Algeria. Lo abbiamo attraversato in lungo e in largo, abbiamo visto le città imperiali, abbiamo visto la gente comune, abbiamo mangiato con loro, abbiamo scoperto le loro millenarie tradizioni. È stata per noi una sorpresa grandissima. È un paese che corre veloce verso il futuro, non dimenticandosi del suo glorioso passato. È un paese che tende la mano al Mediterraneo, all'Italia, un paese che cerca, grazie alla lungimiranza del suo re, un futuro migliore. Marocco, Mur Akush, terra di Dio. Se potete, viaggiateci, ma non sarà facile raggiungerlo.